abbiamo toccato il tema mare. Noi vogliamo proseguire sul tema mare e andiamo a parlare di 3 mari. Uno è il nostro, il Mediterraneo, il secondo mare che toccheremo è quello delle Maldive e il terzo è l'Antartide. Questo per far vedere come ci sia una variazione a livello globale. Quindi i problemi non sono solo nostri. In alcuni casi ho sentito quest'estate del mare caldo che c'era dove sono andato a fare il bagno. 30 gradi. Ho capito, ma questo che cosa vuol dire nei confronti dell'ecosistema? Sono questi i problemi che le persone non conoscono e non sanno. Chiamo a farci la sua relazione al professor D'Amparo, che ringrazio ancora per essere venuto da Ancona, Università Politecnica delle Marche. Il professor D'Amparo è un genovese, è stato uno studente qui a Genova, ha dottorato a Pisa, ha girato l'Italia e il mondo, è presidente scientifico della WWF, se non vado errato, è stato 9 anni presidente della stazione zoologica di Napoli, dove ha anche contribuito alla costruzione del museo Mondor. Diciamo una delle più importanti dell'Italia nell'ambito dell'ecologia, quindi anche all'estero, non è solo italiano, è conosciuto in tutto il mondo. Quindi credo che dovrebbero essere in ascolto anche degli studenti di Ancona e lo ringrazio per essere venuto qui da noi. Non vi dico altro perché altrimenti faccio una conferenza spontanea. L'unica cosa che mi viene da dire è che l'ultima volta che siamo stati assieme su una nave abbiamo preso la tempesta perfetta nel Pacifico andando a cercare le fosse oceaniche e quello che c'era attorno alle isole di Robinson Crusoe. Una cosa terrificante, ma diciamo che l'abbiamo superata. Siamo qua. Ci siamo legati nelle cuccette perché non riuscivamo a stare sdraiati, venivamo scodellati fuori dal mare. Ti ringrazio ancora per essere qui e naturalmente lui ci parlerà dell'impatto dei cambiamenti climatici sugli ecosistemi del Mediterraneo, quindi ascoltiamo che cosa hai da dire. Grazie a tutti voi, grazie al professor Bertelli per l'invito. L'ho ovviamente accolto con entusiasmo perché mi fa sempre piacere parlare a Genova. Adesso è stato un po' il mio baricentro, quindi è stato difficile in questi 9 anni perché però non è nato. Allora, io sono rimasto veramente colpitissimo, ho fatto diversi tweet per il professore perché evidentemente sono cose che in qualche modo si sanno, specialmente all'interno della comunità scientifica, però colpisce molto vedere un quadro così aggiornato e così sintetico, così chiaro, è veramente una cosa toccante. Già di per sé basterebbe quella presentazione per dare l'idea, l'impressione della forza e della brutalità, se vogliamo, dei cambiamenti che stiamo andando a colpo. Diceva il professor Bertelli, cambiamenti cominciano a vivere, ma che vivranno soprattutto le generazioni future. Devo dire che però chi comincia a avere propria che vive con autisti, già la differenza se ne vede. Però io vorrei indicare, diciamo, i prossimi punti all'altra effetto, cioè forse quello ancora meno no, nel senso che la comunicazione sul problema dei cambiamenti climatici è stata appena chiaramente osteggiata, perché questi dati facevano essere evidenti 50-60 anni fa, prima osteggiata, adesso la consapevolezza, con rarissime eccezioni, comincia a esserci. Credo anche l'allarme, come abbiamo visto, al di là di qualcuno che c'è ancora fuori sì, come dice ricordo l'estate molto calda, così dico, però oramai i dati scientifici sono qualcosa rispetto al quale dobbiamo confrontarci. Quello che farà meno, a mio avviso, meno noto, meno consapevolezza, anche meno chiarezza, è la risposta dal punto di vista degli ecosistemi. Allora cercherò di porre un attimino l'attenzione, vado avanti così. Sì, con questo sinistro. No.
Sinistra? Destra, scusa. Sì, prova tu, spiegami se è collegato. Forse deve essere successo qualcosa. Sono pensato finora. Ok, perfetto. E allora vedremo un attimino l'effetto sugli ecosistemi partendo dal mare, partendo dal monte. Partendo dal mare, dato che si parlerà almeno di 3 casi di studio, partirò dal globale, porterò l'idea per lasciare spazio alle cose belle, ma in realtà quindi una superficie straordinaria. Stiamo parlando di 1.350.000.000 di chilometri cubi d'acqua, il circa il 98% della consistenza. Tra l'altro, sempre di più sarà anche il mare a fonte dell'acqua che berremo, perché con le crisi, diciamo, idriche che vivremo, la desalinizzazione delle acque è già diventerà sempre di più il sistema di approvvigionamento. Anche in Cina l'abbiamo contrattato per un progetto proprio del sindaco, no? Sull'avviamento di impianti di desalinizzazione. Perché? Perché il mare è un po' la risposta sia per l'assorbimento della CO2, sia per la mitigazione dell'energia. A volte ovviamente questo calore viene restituito e quindi abbiamo visto il problema di uragani tempeste, ma senz'altro è un po' in qualche modo un modo con cui dobbiamo avere a che fare, pubblisce sempre più consapevolezza. L'Italia sta guidando una partnership per sostenere il performance a livello europeo. La prossima settimana a Roma la conferenza internazionale sono 2 fondi. Il mare sarà sempre più il terreno di confronto e di scontro, e forse anche di guerre del futuro, dato che la metà di questo enorme diciamo, spazio vedete è al di fuori dei confini giuridici nazionali, quindi non appartiene a nessuno Stato. Quindi siamo di fronte a una battaglia per reclamare metà del pianeta, una metà del pianeta ricca di nodo di manganesi, risorse minerali, lavori, biomassa, di opportunità anche dopo. E quindi diciamo siamo di fronte a un terreno molto ampio, del quale conosciamo tra l'altro pochissimo. Mi sono permesso di fare il slide in inglese, parlare in italiano, perché sono gli studi internazionali legati, eccetera. Conosciamo pochissimo, grosso modo noi abbiamo mappato con un minimo noto circa il 5% degli oceani, il resto è interpolato, non c'è neanche stata un'analisi, diciamo, patimetrica di dettaglio, e analizzato al di sotto dei 3.000 metri di profondità, cioè parliamo del 40-50% degli oceani, meno dello 0,001% di quello che c'è, sostanzialmente pochi campi di calcio, in termini di conoscenza di roccia. Quindi in qualche modo, ed è una battuta ma non lontana dalla verità, noi abbiamo quasi più una conoscenza migliore, anche perché è più facile, della topografia della Luna di Marte che non di quella degli oceani, che richiede interventi invasivi, non si può fare ovviamente in modo remoto. All'interno però è evidente che abbiamo a che fare con una pletora di habitat diversificati, che non sono solo, come dire, il piacere del biologo e la conoscenza della diversità. Sono sistemi molto diversi, che hanno vulnerabilità diverse, sensibilità diverse, processi diversi a cui fare, diciamo, riferimento, e che quindi saranno impattati in modo diversificato dall'effetto dei cambiamenti climatici. E teniamo conto anche del fatto che quando parliamo dei cambiamenti climatici, dell'effetto, cioè dell'impatto ecologico dei cambiamenti climatici, noi normalmente guardiamo dei livelli, il livello di ecosistema, di habitat, e poi il livello delle singole specie. Ed è significativo sottolineare come in questo momento, cioè proprio a partire dalla seconda rivoluzione industriale, cioè dalla fine del Settecento, sostanzialmente sulla Terra, secondo i modelli più attuali, il tasso di estinzione di specie è da 100 a 1000 volte superiore a quello che si era atteso, che avviene normalmente, salvo delle grandi, diciamo, crisi, diciamo, dell'estinzione di massa che hanno caratterizzato il pianeta nei milioni di anni precedenti. E quindi in qualche modo siamo di fronte a una sesta crisi globale, di fronte anche però a una crisi di conoscenza, perché per quanto riguarda il mare, circa 250.000 specie sensibili, sono organismi superiori a dei microbi, probabilmente siamo di fronte a una conoscenza parziale. Conosciamo probabilmente dal 10 al 50%, anche delle specie di grandi dimensioni e anche nell'Eritos, probabilmente conosciamo circa una specie su due. Quindi perderemo molte specie in silenzio senza neanche accorgerci. Ora, il problema dei cambiamenti climatici si inquadra in fronte, diciamo, dell'uomo nella cosiddetta
oceani di Crutzen, che vede il superamento di tanti limiti. Uno è senz'altro quello del problema delle emissioni di gas inalteranti a partire dalla CO2, ma il problema è più ampio perché in realtà, come sappiamo, i nostri ecosistemi sono soggetti a stress multipli, in cui probabilmente, secondo alcune stime, l'effetto dei cambiamenti climatici rappresenta una parte sempre più preponderante, però non è l'unica, e questi effetti, come spesso avviene nella vita, cioè sul bagnato, hanno un effetto sinergico, quindi si collaborano per mandare, diciamo, fuori equilibrio il sistema. E quindi noi abbiamo altri due aspetti da tenere in considerazione. Uno è quello dell'integrità della biosfera, ovvero, diciamo, noi stiamo distruggendo gli habitat, abbiamo alterato il 75% degli ambienti terrestri, arriveremo al 90% nel 2050, e alterato anche in termini di cicli biogeochimici il 66% degli ambienti marini. Le stime sulla distruzione degli ambienti marini sono più difficili perché dobbiamo mettere il naso sott'acqua, ma probabilmente gli ambienti costieri questo dato è già superiore al 30% di danneggiamento fisico, quindi distruzione parziale o totale. Di fronte a questo aspetto, da qualche anno, addirittura la Comunità Europea, quindi a livello di policy, è già stato riconosciuto che siamo di fronte a una condizione di emergenza climatica, che quindi ci obbliga, quindi siamo a valle del Trattato di Parigi del 2015, cioè a valle di dati, ormai il riconoscimento ufficiale, che forse alcuni politici, facendo il fenomeno prima, non hanno letto, perché magari non conoscono l'inglese, non si leggono i testi della Comunità Europea, è un riconoscimento ufficiale non del dato scientifico, ma delle implicazioni politiche dell'obbligo che ha, diciamo, hanno policy maker di affrontare le crisi e le emergenze. Non ultima la discussione proprio in questi giorni, che è iniziata da giugno di quest'anno, di una nuova legge sul restauro degli ecosistemi, cioè sulla necessità di intervenire non solo con l'agenda della 2030 delle Nazioni Unite di proteggere il 30% del pianeta, mari e terre, ma anche una legge per restaurare, cioè per far sì che il danno ambientale diventi obbligo di recupero, perché altrimenti l'effetto del consumo di suolo, di cui non si parlava, che sta diventando probabilmente per una numero unitaria. Basti pensare che in Italia, sul nord Italia, abbiamo tra le più alte densità di strade del pianeta, circa 1 chilometro di strade per ogni chilometro quadrato, 1 chilometro di area per ogni chilometro quadrato. Questo ci dà l'idea di quanto stiamo colonizzando il pianeta Terra, e ovviamente questo sta succedendo anche in mare, dove l'attività di pesca ha un effetto molto forte. Ma quello che preoccupa, a mio avviso, sono le conseguenze. Una delle conseguenze dei cambiamenti climatici che sono già state sintetizzate, quindi io appositamente non li ripresento, è il fatto che riscaldare acqua, come abbiamo visto anche in Mediterraneo quest'estate, in delta di 5 gradi, determina necessariamente un riscaldamento dello stato superficiale maggiore rispetto a quello più profondo. Questo riscaldamento crea un effetto di densità, quindi una barriera fisica che impedisce un rimescolamento o lo limita, e quindi la fertilizzazione delle acque superficiali. Oltre allo scambio di ossigeno ne parleremo, il risultato è che sostanzialmente, e non da quest'estate, i mari che producono dal 40 al 50% dell'ossigeno del pianeta stanno producendo sempre meno, e negli ultimi circa 18-20 anni la diminuzione della produzione primaria classica è pari a circa il 15%, sono in parte compensata da un aumento dei coprolitofori di alghe calcaree che sono loro aumentate dell'8%, determinando quindi una diminuzione in 20 anni del 10% della produzione di ossigeno di tutto il pianeta. Quindi, grosso modo, assumendo che il mare, diciamo, produca circa il 50% dell'ossigeno del pianeta, in 20 anni la produzione di ossigeno del pianeta è diminuita del 5%. Ora, noi non diamo un valore a queste cose, neanche pensiamo che, diciamo, i mari possano avere un effetto così importante, e non è neanche corretto dire che un respiro ogni due che facciamo dipende dal mare, perché la gestione dell'ossigeno nel Mediterraneo è un'altra cosa, ma sicuramente stiamo affrontando degli aspetti che non sono così remoti se noi cominciamo a immaginare un futuro in cui la produzione di ossigeno comincia a essere limitata. Il secondo elemento che vorrei evidenziare è che noi abbiamo un pianeta, non solo il piacere, diciamo, di leggere Rovesi,
esce dalla natura, ma un pianeta in cui 1.400.000.000 di persone dipendono attivamente dall'approvvigionamento di pesce per la loro sopravvivenza. Non è solo un supplemento nutrizionale validissimo. 1.400.000.000 di persone senza pescato. No. Si tratta soprattutto dei paesi di sviluppo, paesi terzi. Un elemento che abbiamo sottolineato l'8 giugno scorso all'Accademia Pontificia delle Scienze, dove abbiamo redatto un documento di tra disponibile che abbiamo mandato alla conferenza di Lisbona del luglio scorso, evidenziando il fatto proprio che le scienze sono indispensabili, soprattutto alla sopravvivenza di quelle popolazioni indigene più povere dei paesi terzi che hanno economie minori e più dipendenti dalla natura della nostra. Tra l'altro noi comunque sia che ci andiamo a prendere da loro, quindi non neanche riescono a prenderselo perché lo intercettiamo prima che arrivi, ma al di là degli elementi di contorno, stiamo rimanendo molto aderenti al tema di oggi, vorrei sottolineare come una diminuzione della produzione primaria, quindi il cibo per i consumatori, determina una disfunzione di tutta la rete trofica, per cui da qui al 2050 l'aspettativa è di riduzione del 50% della pesca globale. Quindi un effetto sul mercato, un effetto diciamo ancora più forte di quello del passato se consideriamo che da circa il 1995, nonostante lo sviluppo tecnologico che è stato veramente considerevole in quasi 30 anni, noi continuiamo a perdere diciamo circa 1 milione di tonnellate di resa di pesca all'anno, cioè siamo parlati a 130, 120, 130 milioni di tonnellate a meno diciamo di 100 milioni di tonnellate. Ora, questo ci dice che gli effetti, diciamo, cominciano a essere anche importanti per l'uomo, altrimenti uno può pensare che il problema degli oceani è un problema che affronteremo quando abbiamo risolto i problemi a terra, che non è esattamente così. Inoltre a questo, la chimica ci dice che l'aumento di pressione parziale della CO2 nell'atmosfera, sciogliendosi in acqua, determina la produzione di acido carbonico, ovviamente un equilibrio dinamico, che è quello del bicarbonato a carbonato, ma che sostanzialmente sta determinando un altro effetto che è stato testimoniato dalla Royal Society of London a partire circa da una ventina d'anni, ma che è stato confermato, cioè noi stiamo perdendo circa 0,1 punti di pH ogni decennio. Partendo da pH basico, ovviamente, che è circa 8, 7, 9, 8, 1, ma questa diminuzione è sempre più evidente e questa diminuzione ha delle conseguenze che andremo ovviamente anche a vedere per tutti gli organismi che depositano carbonio. L'altro aspetto che volevo sottolineare è come però gli effetti del riscaldamento che abbiamo osservato e che ovviamente colpiscono in primo luogo gli strati superficiali del mare non esitano a diventare significativi anche nelle maggiori profondità. Qua siamo tra i 4 e i 5.000 metri di profondità e in rosso si vedono le anomalie termiche che penetrano nel sotto. Questo vuol dire che non è semplicemente un problema diciamo, di propagazione termica del calore, perché ci sono ovviamente correnti ascensionali e discensionali che stanno mettendo in moto degli effetti rispetto ai quali, come abbiamo visto, la sensibilità anche e le vulnerabilità delle specie profonde è molto maggiore, considerando che, come vedremo, le temperature profondi erano fatto stabili, almeno a conoscenza d'uomo. Dicevamo gli effetti sinergici perché abbiamo accennato all'effetto della temperatura, che però è anche un effetto di produzione biologica. Tuttavia, questo si accoppia a un problema di deossigenazione delle acque che è sempre più evidente nella espansione. Parliamo della California, del nord Adriatico. È vero che le acque stratifiche mescolano meno, ossigenano meno ossigeno a temperature più elevate, quindi c'è una deossigenazione molto forte. Vedete? Diminuzione del pH accennato, la produttività, tutto questo crea quello che è una tempesta perfetta, per questi effetti sono sinergici e questo studio che abbiamo realizzato per Cross Biology, prevedendo un po' le dinamiche da qua al 2100, abbiamo evidenza chiara del fatto che molte componenti, sia a livello di habitat, sia a livello di singole specie, no, sono cibo. A livello sia di habitat che di singole specie possono essere impattate e in particolare ovviamente abbiamo alcuni elementi fanerogame, ovviamente gli ambienti costieri rocciosi, ma anche quelli su fondi mobili costieri, piuttosto che anche altri ambienti profondi, c'è una misura diversa, saranno impattati da questo effetto cumulativo di tutti questi fattori che ho descritto sopra.
Questi cambiamenti si realizzeranno anche su fondali. Teniamo conto che il 90% della biomassa dell'intenita è negli ambienti profondi, per 200.000 metri profondi. Teniamo conto che circa il 90-95% di tutti gli organismi del mare vivono negli ambienti profondi, in particolare nei sedimenti. Con l'attesa di cambiamenti di temperatura, che poi vedete sono particolarmente significativi anche, abbiamo fatto un accenno diciamo al nord, ma anche per quanto riguarda l'area antartica, specialmente alle maggiori profondità, sino a 4-5 metri. Ovviamente meno cibo in superficie, meno pesce, ma non deve essere la situazione che ne conosceremo poi per gli ambienti, diciamo, dei fondali marini. E tra l'altro questa cosa ci ha anche portato ad approfondire quelli che possono essere gli effetti sul motore invisibile di funzionamento del pianeta Blu, che sono le componenti microbi. E lì abbiamo visto, ad esempio, che in funzione di cambiamento di temperatura è molto probabile che ci sarà un'espansione della componente degli archea, quelli che sono batteri più che monotrofi rispetto ai batteri, e quindi uno shift globale non solo delle componenti microbiche, ma anche delle attività diciamo che caratterizzano i fondali oceanici. Vedete, quindi sostanzialmente un effetto che andrà verso, non è una compensazione, ma diciamo è un aumento della produzione chemototrofa rispetto a quella, diciamo, eterotrofa che caratterizza tipicamente le comunità microbiche. Ovviamente ci sono delle risposte, ci sono degli adattamenti. E questi studi che abbiamo realizzato, pubblicato per la Global Challenge Biology, proprio nel Mediterraneo, dicono che gli organismi non se ne staranno con le mani in mano, faranno tutto il possibile, come è tipico della vita, per cercare di contrastare questi effetti e mitigarli. E l'altro aspetto, diciamo, che ritengo molto importante, perché sono cresciuto con una cultura ecologica in cui ci hanno detto che Homo mini lupus, la competizione e la predazione erano i meccanismi che regolavano queste cose. Ebbene, ho scoperto facendo ricerca che i dati scientifici stanno sostenendo sempre di più che facilitazione e cooperazione sono meccanismi anche più importanti e che possono in realtà cambiare l'assetto del funzionamento degli ecosistemi. Quindi abbiamo preso un modello economico malthusiano che in realtà andrebbe rimodulato. E abbiamo anche visto che, con studi fatti proprio qua, prendendo campioni al Parco delle Cinque Terre, nell'area Marantuttetta, che ecosistemi con un maggior livello di biodiversità cooperano per resistere e tollerare meglio i delta termici e gli effetti della acidificazione. E questo dato è importante, è significativo, che stiamo studiando anche i meccanismi, ma è anche preoccupante perché allo stesso tempo stiamo perdendo biodiversità, la stiamo perdendo, quindi in qualche modo la conservazione della biodiversità diventa un elemento necessario anche a permettere agli ecosistemi di tollerare meglio, diciamo, i cambiamenti climatici, rilasciando quindi quei beni e servizi ecosistemici che a loro volta sono importanti per noi. Ed ecco quindi, diciamo, alcuni altri elementi che discutiamo. Arriviamo proprio al punto del Mediterraneo per fare un piccolo focus su dati che non vado a sottolineare rispetto a quelli presentati e anche rispetto alle anomalie termiche che abbiamo già visto. Diciamo che questi possono avere poi impatto diversi livelli. Ad esempio, uno che si sta studiando per quanto riguarda l'effetto di distribuzione e impatto sui vertebrati e sui grandi mammiferi piuttosto che per gli invertebrati. Ma l'elemento, diciamo, che ha colpito anche noi guardando ai profili termici, ad esempio nel Mediterraneo occidentale, proprio nella costa qua tra Francia e Liguria, o nel Mediterraneo orientale, è questo. C'era un ricercatore del DU che ha fatto una tesi di dottorato negli anni 60 ed è tornato 30 anni dopo a vedere il delta termico a circa 1600 metri di profondità e aveva visto che in 30 anni la temperatura era aumentata di 0,16 gradi. A me sembra poco per gli ambienti profondi, è tantissimo perché parliamo di volumi straordinari. Dal 1990 ai dati del 2015 sono passati 15 anni, cioè la metà del tempo, e il delta termico registrato nuovamente è stato superiore a quello dei 30 anni precedenti. Quindi vuol dire che tra il 1990 e il 2005 la velocità di riscaldamento degli ambienti profondi oltre 1500 metri di profondità è raddoppiata. Questo è quello che stiamo vedendo, cioè un'accelerazione dei processi. Quindi se già era anomala una forte, una sensibile, visibile alterazione, diciamo, delle condizioni termiche anche nel profondo, adesso stiamo assistendo a un'accelerazione di questo cambiamento.
lo stiamo documentando. I risultati quali sono? Dal punto di vista ecologico cambia tante cose. Uno abbiamo detto la produzione, quindi tutte le elettroniche. Ma ad esempio c'è anche, abbiamo registrato recentemente con collaborazione con i ricercatori italiani, l'invasione di specie profonde. C'è anche le specie profonde stanno diciamo, subendo una shift, e non solo quindi il problema dell'invasione delle alghe tossiche, delle alghe della caverna, ma anche quelle profonde, o addirittura alcune specie non indigene stanno scendendo in profondità. Pesce scorpione, che ormai sta dilagando nell'Italia orientale, è stato registrato a 600 metri di profondità. Quindi stanno espandendosi in ogni dove, però che vedere questo riscaldamento che diciamo crea delle condizioni. E una cosa che abbiamo effettuato proprio prendendo Corallo Rosso qua, il collega Cerrano, a Portofino. E l'abbiamo sottoposto, dopo acclimatazione, alle condizioni di pH previste per il 2100. Quindi qualche decimo di unità. Ebbene, quello che abbiamo osservato è che sono cambiate completamente le morfologie sterili, cioè le particelle con cui viene determinarsi lo scheletro, diciamo, carbonatico del corallo, e in realtà il corallo, per le condizioni, sembra non essere più capace di crescere. Quindi degli organismi che hanno una vita anche di 200-250 anni, cioè quelli che vediamo oggi saranno ancora lì nel 2100, e nel 2100 non saranno in grado di crescere, salvo eventuali adattamenti che riusciranno a sviluppare, ovviamente. Però questo ci dice quanto questi effetti potranno, e quando, prima che mancasse però anche la Roma insieme al Senato a fare una chiacchierata, questa è una cosa molto importante di cui io, diciamo, mi sono reso conto in modo forte perché ho dei bambini piccoli. Cioè, io ho i bambini che elementari, la prima media, loro nel 2100 dovrebbero esserci, speriamo che ci sia. Quindi stiamo parlando di qualcosa che non è così in là, riguarda ad esempio i nipoti, insomma, questi bambini qua con un'aspettativa di vita che abbiamo già adesso, quelli classe 2010, 2012, 2015 sono quelli che vedranno questi cambiamenti e che potranno toccare con mano queste osservazioni. Un ultimo elemento che vorrei portare, diciamo, alla vostra attenzione è quello relativo a, noi pensiamo ai cambiamenti climatici come un effetto, diciamo, abbastanza progressivo, anche se zizzagante, alternante, però c'è un'altra faccia di cambiamenti climatici che in qualche modo comunque è stata già chiaramente utilizzata nella lezione precedente, ma dato là proprio per toccarla, che è quello di eventi episodi. Noi abbiamo una situazione che prepara delle condizioni che a volte, diciamo, esplodono e trovano dei contesti particolari. Questi possono essere di vario tipo. Uno abbiamo accennato delle ondate di calore, di cui ne parleremo tra poco. Gli altri sono anche degli effetti diversi, ad esempio come gli effetti di cascadi, cioè si parlava della linea, effetti del forte raffreddamento con delle cascate molto forti, come quelle testimoniate, ad esempio, dai colleghi spagnoli lungo le coste iberiche. Un altro evento che è stato registrato un po' di anni fa, in particolare verso la metà degli anni 90, era però il transiente del Mediterraneo orientale, dell'isola mediterranea, che ha determinato shift anche modesti di temperatura e anche di sanità. Ma come potete vedere, shift anche modesti in termini, diciamo, di temperatura hanno determinato delle fortissime variazioni in termini di biodiversità. Pensate che una variazione termica tra 0,1 e 0,2 gradi a 1500 metri di profondità ha creato una sorta di lotteria di mescolamento delle specie, cioè ha fatto entrare circa il 50% di specie che prima non c'erano. Quindi ci rendiamo conto di quanto gli ambienti profondi in particolare possano essere, e vediamo anche i cambiamenti quando sono registrati, possono essere forti anche per variazioni così piccole, che è una cosa che è molto difficile da comprendere. Siamo abituati alle fluctuazioni termiche così forti che entrare o uscire da questa stanza, l'arrivo di una nube determina spesso un effetto termico molto più forte, e invece questo è un effetto che noi abbiamo ben riconosciuto in termini, diciamo, di complessiva abbondanza di specie, ma anche composizione delle specie, che ci rivelano l'estrema sensibilità degli ambienti profondi a queste dinamiche. E quindi c'è anche una sintesi di tutti i processi scatenati, perché il transient è uno sprofondamento di acqua, quindi diciamo, una risalita di acque profonde, effetti sulla conduzione, effetti sulla sanità, una serie di eventi concatenati, tra l'altro anche a scala spaziale. Per un altro elemento che vorrei sottolineare
quello combinato di questi cambiamenti a lungo termine anche della produzione primaria. Qua se in realtà nel profondo, sono dati che stiamo completando, diciamo, di elaborare con molte campagne che abbiamo effettuato, noi stiamo assistendo a un collasso di tutte le componenti della fauna e a un'esplosione di tutte le componenti microbiche. Sostanzialmente procarioti, in particolare batteri, ma anche archea e virus stanno esplodendo e quindi abbiamo un mondo che in qualche modo per effetto di questi sconvolgimenti sta, cedete nel termine, un po' tornando a quel brodo primordiale. Noi stiamo perdendo, diciamo, delle componenti macro che sono quelle più stabili, più organizzate, ma anche più vulnerabili, a favore di componenti microbiche che sono molto più opportuniste adattate a quelle condizioni. Arrivando al problema delle heat waves, che sono state già brillantemente accennate e qua testimoniate, volevo sottolineare però anche un aspetto che lega un po' questi fenomeni anche a noi in modo sempre più forte. Abbiamo evidenza, anche a Genova l'abbiamo avuto, vi ricorderete con lo Steropsis, a Puntavagno, eccetera, sempre più forte, se sono un caso ovviamente. Il legame sempre più forte tra la perdita di salute degli oceani e la perdita di salute del mondo. Abbiamo problemi ovviamente di dipendenza dal cibo, abbiamo detto quantità di ossigeno, ma non possiamo, come dire, non citare l'effetto sempre più evidente di espansione di tossiche, la contaminazione delle acque. Noi possiamo desalizzare l'acqua per fare acqua potabile, ma se l'acqua è contaminata e togliamo solo il sale e dobbiamo contaminare. L'effetto di accumulo e bioacidificazione dei contaminanti anche degli organismi e la plastica che ci torna nel piatto, l'avrete sentito, una carta di credito a settimana, dipende da quanto pesce mangiamo, di microplastiche che reingeriamo e così via. Ma questo è forse l'unico dei problemi. Il problema più complessivo è che i cambiamenti climatici hanno la previsione di determinare anche un aumento considerevole dei patogeni. Questo è stato anche visto da Rita Pollo e i collaboratori per la diffusione del vivercolere, ma l'abbiamo visto anche in fenomeni che da qualche anno noi non registriamo nell'Adriatico, ma che hanno massacrato, ad esempio, Bosforo e Tunisia, che quest'estate hanno telefonato a ogni dove perché le mucillagini sono comparse quest'anno in modo molto forte in quelle aree e abbiamo visto che la frequenza di mucillagini è correlata ovviamente con una certa periodicità ai cambiamenti climatici, ma non meno importante che queste mucillagini diventano poi degli incubatori di patogeni e quindi dei diffusori, incubatori diffusori di patogeni da Escherichia coli a tante altre componenti. Questo solo per fare un esempio, magari anche troppo breve, del fatto che noi dobbiamo tenere in considerazione quello che è sempre più evidente nell'approccio One Health, cioè l'approccio a una salute globale, che ammalare il pianeta non può permetterci di rimanere sani. Insomma, se noi vogliamo, diciamo, in qualche modo rimanere sani, abbiamo bisogno di un ambiente e un pianeta sano, mare diffuso intorno a noi. Ovviamente gli effetti poi delle musiche registrate a partire dai primi anni 90, delle ondate di calore, sono state particolarmente forti, non potevo citarle, anche se in modo non esaustivo qua, perché la Riviera Ligure, la francese e quella spagnola sono state colpite e devastate da eventi in cui delle specie meravigliose, gorgogne, spugne e quant'altro sono state sostituite da altri organismi per effetto di mortalità massive estese su centinaia di chilometri. Quelle registrate 30 anni fa, credo, più di oltre 30 anni fa in Corsica, non si sono ancora recuperate, secondo i colleghi spagnoli come Garabù, eccetera, e in qualche modo questi eventi sono sicuramente, come è stato anche anticipato da professor Eva, saranno sempre più intensi e sempre più frequenti. E allora noi abbiamo che degli eventi che si riproducono ormai, diciamo, quasi annualmente negli ultimi anni o ogni pochi anni, hanno effetti che durano oltre 30 anni e saranno sempre più forti e evidenti. Noi abbiamo senz'altro un problema che non possiamo anticipare molto forte, i cui, diciamo, i legami e gli effetti sono complessi. Non è probabilmente solo un problema che gli fa caldo e muoiono di caldo. Ecco, noi abbiamo ad esempio pubblicato recentemente l'effetto che hanno sui microbiomi associati, che sono parte della salute della nostra flora, diciamo, intestinale. Un'alterazione di microbiomi determina una risposta immunitaria molto, molto più ridotta e quindi conseguentemente pare che abbiano la possibilità di ammalarsi e distribuire a loro volta diciamo, patogeni in modo più forte, cioè meccanismi sempre più complessi. Concludo con quello che diciamo è un po' una big picture di quello che è un quadro complessivo degli oceani, in particolare occupandomi di aree profondi
ho fatto questo primer per Carl Biology sugli ambienti profondi, una big picture di tutti i legami che sono multipli e che soprattutto dal mio punto di vista diciamo biologico ed ecologico dobbiamo prendere in considerazione, cioè le forzanti ambientali hanno degli effetti diversificati sulle diverse componenti, determinando uno shift relativo dell'importanza delle componenti microscopiche e macroscopiche, determinando effetti locali o globali, portando alla distribuzione, espansione di specie da un lato, riduzione diciamo della distribuzione dall'altro, ed avendo però degli effetti che complessivamente stanno portando a un progressivo scadimento delle condizioni ambientali. Ed ecco quindi le conclusioni. Noi abbiamo un futuro non solo incerto, ma sempre più variabile. Il futuro sempre più variabile vuol dire che noi abbiamo che tutti i processi stanno, diciamo, variando molto rapidamente, ma anche le connessioni tra ambienti sono sempre più incerte, così come la frammentazione che vediamo negli ecosistemi terrestri determina l'impossibilità, diciamo, per specie di distribuirsi, di muoversi, come hanno sempre fatto nella storia dell'evoluzione. Nel mare noi stiamo tagliando dei legami che, per esempio, collegano costa e fondo, cioè ambienti costieri e ambienti profondi. Stiamo alterando i cicli biogeochimici, alterando diciamo, il pH delle acque, i processi di calcificazione, la produzione degli organismi, le reti trofiche, alterando, determinando shift nella distribuzione delle specie e quindi anche complessivamente nella loro capacità di svolgere i servizi. Io quando racconto ai miei studenti perché è importante che non solo ci siano tante specie, ma siano quelle giuste, gli dico sempre: pensate di voler fare una squadra di Champions per giocare a calcio, ma ci mettete un campione di pallavolo, un campione di basket, un campione di pallanuoto e poi andate a giocare a Champions. Sono sempre dei campioni, sono sempre specie diversificate, fanno cose diverse, ma insieme non riescono a portare risultati. Quindi il processo coevolutivo, cioè la selezione di specie che insieme stanno arrivare a quel prodotto ottimale che è il funzionamento di quell'ecosistema, è un aspetto che noi stiamo mettendo fortemente in discussione con questi cambiamenti per la loro evoluzione. Ovviamente stiamo aumentando la vulnerabilità di specie che sono spinte al limite con un microbioma che gli cambia, diciamo, e che quindi ne altera la capacità di resistenza ai patogeni. Tecnologie alterate si riproducono un po' in ogni dove, non sanno più quando farlo perché arriva un picco di calore, come succede anche negli ambienti terrestri, si riproducono, poi invece viene freddo, muoiono le reclute, poi non c'è cibo quando lo fanno, erano abituati che quando arrivava la temperatura alla luce c'era il cibo, adesso non c'è più, e quindi anche il successo di questi processi diventa una vera e propria lotteria, una lotteria del mare, in cui è sempre più difficile vincere, diciamo così, questa partita. A questo si aggiunge il fatto che se l'uomo si accontentasse dei cambiamenti climatici avrebbe un obiettivo, in realtà ne ha tanti, lo dobbiamo affrontare questo problema monosistemico. Cioè la comunità europea senz'altro ha sviluppato l'approccio più forte in questo, ma l'approccio è multiplo, cioè noi dobbiamo arrivare verso un approccio di mitigazione e adattamento dei cambiamenti climatici. L'Italia ha approvato il documento di adattamento ai cambiamenti climatici, parte del gruppo di lavoro nel 2015, è stato consegnato al Ministero dell'Ambiente. Me lo sono ritrovato sulla scrivania, che sono entrato in nuovo Ministero dell'Ambiente nel 2021 per approvarlo per 6 anni, è rimasto lì 6 anni. E adesso ancora non hanno cominciato ad applicare. Cioè non è uscito neanche il decreto di approvazione, cioè vuol dire noi andiamo da Ancona a Coso e abbiamo un piano che sta già diventando vecchio perché è stato concepito nel 2013 e finito nel 2015, insomma è passato un decennio, non abbiamo fatto niente, non siamo neanche consapevoli di che esista. Allora noi abbiamo un problema di un problema di ridurre l'inquinamento, un problema di proteggere, diciamo, quello che dobbiamo proteggere che ci rimane di sano, e un problema di recupero, cioè di restauro di quello che non possiamo, diciamo, abbandonare a se stesso. Tutto questo, diciamo, però è solo che un elenco di una spesa del futuro che rischia di mettere in seria difficoltà non solo gli ambienti marini, ma temo anche il benessere di cui abbiamo bisogno a partire dalle porzioni, diciamo, più fragili della nostra società. Grazie a tutti per l'attenzione. Allora,
non riesce a ottenerli, forse serve non mi metti in piedi perché non sono riusciti a sistematizzare il problema. Perché secondo me si possono vedere anche gli aspetti positivi. Lo stesso, sì. L'altro probabilmente riceve l'audio dalle casse, però non comunica con il computer, infatti non c'è nessun cavo che quindi quelli che sono collegati non sentono, perché io mi sono collegato con la quello che c'è, comunque abbastanza vicino alla web, non sta che prende qualcosa. Prima di Agnes, no, ma perché qualche dice ok. È vero che quello che possono preoccupare, però preoccupano non perché stiamo lasciando via l'anno, noi abbiamo, credo, cercato di accendere la luce. Se poi dentro la stanza, chiudendo la luce, c'è un mostro o c'è un mobile, non lo determina la luce, ma hanno dato delle cose. Allora, è vero però, ed è senz'altro vero, che noi dobbiamo cominciare a proporre le soluzioni. E ci sono le soluzioni, cerchiamo solo di accennare brevemente. Il problema è che sarei molto contento di essere qua a parlare di soluzioni, ma le soluzioni partono dal fatto che c'è consapevolezza del problema e si decide di fare qualcosa. Sinché non c'è consapevolezza del problema, le soluzioni mancano. Certo, salvo le Nazioni Unite, dove hanno creato un dipartimento di Solutions per cercare già di trovare delle soluzioni. Nel frattempo, mentre la gente fa le sue giuste considerazioni su quanto si deve vestire o quanto considerato la bolletta, sempre più d'estate che in inverno, perché noi consideriamo più l'estate. Quale politica? Quelli che devono decidere che cosa. Ripeto, quale politica? Io non vedo. La politica dovrebbe essere la capacità di trovare delle soluzioni, c'è l'interesse collettivo e che cosa si fa? Non c'è politica. Non vedo politica. Politica vuol dire trovare. Io non la vedo da nessuna parte. Voglio dire, in qualche modo. Meglio essere consapevoli di ciò. Poi ognuno poi ha la responsabilità. Grazie Roberto.